L'ombra e giunge il momento di te non si vede che l'ombra s'allunga E nel suolo s'affonda, ti tiene e cima di nave sull'onda Vorresti guardarti di dentro, pensarti, sentirti, toccarti Far splendere ancora quel fuoco e spenderlo come in un gioco Intorno ai tuoi anni il cerchio di luce si stringe La voce si strozza sfinita Non hai più speranza ossortita Allora disegni in un gesto la favola della tua vita Poi un ultimo lampo d'orgoglio E dici per sempre È finita